musica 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 fammi ci siamo? vabbè tu riprendi e io riprendo si dai lui riprende pronti? vediamo un po' c'è l'uomo morto per terra ragazzi c'è l'uomo morto c'è l'uomo morto per terra c'è l'uomo morto con la bombola si stai facendo la respirazione bocca a bocca si ma ci vuole la luce ecco se no non mi vede niente questa non mi vede niente questa ci hanno visto tanto ragazzi apprezzate oh eh bravi apprezzate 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 fai le cose mettete a far respiro mettete a far respiro con lui mettete a metterlo a respiro con lui con una parte della fermativa hai in subbiotino vado vieni vieni che è bello di giusto mahi ha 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 vai per un applauso se lo merita ragazzi il salone lui l'ha fatto ragazzi non prendete il tachino non mangiate il tachino oh guarda se è bello ragazzi questa è roba grandiosa questa è roba grandiosa Ciccaro, ma che mi dà ciccaro? Grazie, vuoi sentire. Ma è stata la dieta, Simone? No, è il primo giro. Sì, domani l'omelette non c'era la mattina perché hanno ammazzato il pollo. La gallina, guarda che è la caccia. Non capisco che non te lo intendi. Vedi, vedi tu. Vedi tu, vedi tu. Vedi tu, vedi tu. Vedi tu, vedi tu. Vedi tu. Grazie. La maravanna. Falo quieto un po'. Si è caricato questo tamburo però. Grazie.